Si dai Io uso un po' il G2, se vedi che mi trovi in difficoltà cambio Eh dai, faccio G, va Eh, ho sbagliato Arno Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Banana come salta Ecco così Ah, eccola, male subito la starda Chiesto, ma che qualcuno ha preso davvero il fucile a Cecchini? Ti ha detto male stavolta Banana Mi sono affacciato la finestra e l'ho trovato lì Solo culo Passandola dietro, chi è che muore? Guarda, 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 guarda Guarda, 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 guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda, guarda guarda Io, a te ci spingiamo l'olgaria la granata perfetto eccolo lì banana col suo crab l'ha postato eccolo lì che muo- ah no è Rainbob pure Rainbob c'è il fucile a cecchino ecco banane in velocità spappo dietro a te banane in velocità chi è che tira tutte queste granatine tutte queste granatine da villacchiello sei tu che tira le granatine da villacchiello occhio lassù chiameni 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 infatti no tanto ogni tanto fa male è granatissima sto passando tutto un po' cercato delle queste granate di merda anche che altro avvi sentito adesso pannella oh e sto cinque armi che cambi bello io c'ho capito niente che ti può fare ma cazzo ma cazzo quando carica ci metto tutto questo tempo perché non c'è ricarica veloce hai ragione ecco tu la secondaria no no io quando faccio la secondaria cazzo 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 non non è vero ti ho tirato io il calcio eh vabbè fortuna dai ma basta questi assist vai spappo fatti valere è il tuo momento è stato pietro non era ancora vivo adesso ho fatto la doppietta oh che fai spari ti fai vedere cofino ma che sei matto oh dai io sti granate arghe che mi piovo un bel niente ma che fai le vaga spero che ti spiega il testicolo sinistro si ancora si ancora che tiri le granate esci fuori se non ti aiutava con l'altro voglio vedere un paio d'assist voglio vedere un paio d'assist da quei due da quei due camperoni vai spappo fatteli fatteli tutti e due stanno qua dentro stanno gli spavoli stanno qua dentro quanti troppi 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 meriti per fare da tutti nello scena troppi da quella parte a mano basta vi prego lasciatemi qualche cazzo di vittima senza fregarmi da tutto ecco sono le vostre vittime lo prendete voi ammazzia amica mori ma dice cazzo non vedo più neanche per niente sto passando tutta la partita senza dovere un cazzo perché sono sempre sotto i ragazzi 46 pari su è il momento di decidere chi è questo che si fa spezzare il collo il solito camperone di rina ma adesso stiamo ma tu vuole come la sto giocando del merda si bravo banana bravo per girarmi eh ma tutto peccato da te guarda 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 ammazzia ammazzia pezzo di guarda me l'ho neanche colpito guarda c'è non riescono neanche a vedere dove era beccato da te guarda guarda ma che la perdiamo come la potrebbe perché è stato un vantaggio svantaggio se non si è arrivato stessa vero è un becchia per via per le miniari ma sembra uno stronzo ma vaffa culo cioè le vostre città gli altri stronzi che li comprono le miliardi e vi morire o ecco se facciamo ci uccidere buttiamo il più però c'è mezzo la rischia non si è saltato ma che ti sparo che cazzo si è rimasto con un tipo di civiltà però vedi attenzione la tattica e che piango eh sì la tattica è la tattica è spappo che piangi questa è ultima grazie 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 grazie